Mi fa nade la matta Mi ha preso un angolo in segno Mi ha preso un angolo in segno Mi ha preso un angolo in segno Puoi tirare il mio batte? Gb up Di dietro tirare il mio batte Caraggia crack C'è uno che prende angolo in left Si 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 io Ci penso io a quello Batteri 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 Fatto batto batto Fatto batto anch'io Dopo la prendo eh Tirato il top Uno ti arriva Vengo su vengo su No mi è entrato in bolla Sono qua sotto Occhio mox il solo Uno lato a destra i mox Entrambi da me Arrivo Mi ho fatto Si però Draconian Arriva Arriva Da me li prova a bloccare Oh non mi tira fuori l'arma Tio ma gli ho tirato due cartoni Non mi tira fuori l'arma Mi fanno di un cagare questi qui Mamma mia li ho visti un attimo da noccato Crackato octane Ok che ti pushano Poi che ti sendono Sono tutti e tre Chiamatemi se sono tutti e tre Due a sinistra sicuri Due a sinistra sicuri Hai visto il path? Io ho visto anche il path Quindi cioè Crackato octane da me da me Ci sono ci sono ci sono Mi pushano vi pushano Fanno subire la che stava Ci sono subire Credo gli altri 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 Batti questi tre Sia arati Ma che arati Ma così mi fanno schifo ragazzi Ma Oto oto Nade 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 Tiro batteri Tieni un paio di batteri Mi già Lotto Qua è una 3-1 Altra nidella Ok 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 Vieni avanti Vieni avanti Ma se ti senti a seguire un po' Di cattiveria Giampano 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 Preto GB Uno di mito Uno di mito L'ho visto esplodere davanti Che ho Che bella nidella Mi ha costretto a scendere Occhio occhio Mi ha pushato Mi ha pushato Devo far buff Sono sotto Sono sotto Sono sotto Mi ha pushato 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 Devo far battere anch'io, li ho distrutti, piano, piano, giammi insieme. Ho distrutto zibi, eh. Ok, mask, mask uno. Gibi è tornato indietro. Ho caricato gibi. Anch'io. Torno up, torno up. Ok, sono sotto, sono sotto nella pool. C'è ancora il batti col charge? Sì, sì, sì. Gibi è lì davanti, eh. Occhio. Faccio una batte, faccio una batte. Due lì, due lì, sinistra. Traccati due, traccati due lì davanti. Cycle, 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 un HP locked in, un HP locked in. Soprattutto. Arriviamo un Dicaticore su di me. Finder pusha, Finder pusha. Su di me, su di me. Nice, 2v2, 2v1. What? Ma l'hai killato tu? Come hai fatto a killarlo? Sì, l'ho killato ieri. Vado a destra, vieni con me, vieni con me. Sei morto. Sei morto? No, bella, Mascus. Il Gibi è sotto, il Gibi è sotto, eh, Minisus. È sotto di te. Vai, Mascus, appena poi riunisciti con noi che... Vieni con me, vieni, vieni con me, Mox. Vieni con me. Ci pushano, ci pushano. Sotto. Vieni con me. Sto arrivando, sto arrivando. Octane crack, octane crack. Ok, possiamo andare sul Gibo sotto, Minisus. Vieni! Vado a sinistra, vado a sinistra. Guardate che sto arrivando. Andatiiii! Mi hai pezzuto il Mastis. Che bel game! Finalmente una volta che arriviamo a sudden death. Ci stai, stai, bravi, bravi, bravi. Quarte lì all'inizio che mi ha fatto un design. Ho preso i metalli. Tienimi, tienimi quell'angolo, Mascus. Pathfinder fu sinistra, eh. Prena 5-1. No, rimani, rimani, tienimi sinistra, tienimi sinistra se vuoi. Sto andando, sto andando, sto andando. Vedo anche gli altri metalli. Sto andando più, eh. Angolo passo sul Pathfinder, lo pusho. Dov'è, dov'è? Da me. Staccato. Fa grappling via. Gli altri li vogliono armare forte, eh. Una sempre, una sempre. Al middle, al middle, al middle, al middle. Mi sto curando anch'io, sei middle. Vita. Da me, tutti quanti, da me, tutti quanti. No, mi han preso. Dock 1. Bella, bella, uno di uno. Scena, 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 scena. Ci siamo, ci siamo, avanziamo piano piano. Destra. No, non avanzare, non avanzare. Finisius, in fronte gli hai pezzato quel colpo. Un grave errore. Oh, è arrivato! Eh, mi killa, mi killa. No, stas moccato, non vedi più in cassa, eh. Mi han bollato. Un crack. Li potrei pushare, eh. Sto gioco in bolla io... Mi finisci prima loro, eh. Pushano da dietro, pushano Nisa, pushano Nisa. Distrutto Pathfinder full, Pathfinder full. Vieni da me, vieni da me, vieni da me, vieni da me. Pathfinder full, eh. Sì, vieni da dietro. Qua. Allora, hai tutto il tempo nel mondo. Sì, sì, sì. Pathfinder full. Sì, ma scusi. Merda, ragazzo. Il tipo che mi ha pushato così in bolla, mi sa che non lo farà mai più. La verità di metà presidiali. Il Pathfinder si sposta, si deve spostare. Salito il GP, eh mio, one shot di nuovo. Ma perché mi abbandonano, maledizione? Crippato Path? No, rotta, rotta. Crippato tutto. Fatto, fatto, fatto. Al middle. Oh! Briddle HP! Devo far batte, devo far batte. Davanti a me, davanti a me. Io prendo spazio a destra. Mi ha stickato, mi ha stickato, mi ha stickato, mi ha stickato, mi ha stickato. Dovevo tirare batteri. Mi pushano, mi pushano, mi pushano, 100%. Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Bella, mi sto purando, mi sto purando. Da me fatti. Che sono te. Flash, ultra flash, un taffè. Un HP, un HP qua. Vado. Qua la pipa. È quasi full, è quasi full. Coprimi, coprimi, coprimi. Piranade. Fa di un merda che cazzo, si fa batteri, si fa zella. Vai tranquillo, vai tranquillo. Si sta giocando a briscola. Coprimi, coprimi, coprimi. Si fa zellone, fa zellone, vai tranquillo. Te lo dico io cosa succede, vai tranquillo. Hai tutto il Phoenix del mondo. Tu vuoi finire, è full distrutto, poveretto. Tu stai zitto? Oh, il Pathfinder dice le cose. Restano per ridere. Mentre? Ti restano davvero. Oh, che nade! Che nade! Ma voi l'ha usata la mia zippe? No. Io no. Ah no, perché lui pensavo andassi a prendere le cure. Pathfinder crack! Lecce, gli ho tirato, gli ho tirato, gli ho tirato l'occhio eh. Ce ne va? Mi hanno bollato? Sono qua sotto loro eh. Sono al centro eh. Mi stai una mano! Arrivo, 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 c'è il GB live in fondo. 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 Qua dentro la bolla, si fa bolla, si fa bat. Arrivo, c'è uno sopra, c'è uno sopra. Maschus. Sto ricaricando, sto ricaricando, sto ricaricando. Un secondo. Scala, scala. Scala, scala. Niente più testa. Allora... Sorry Nidious, ma c'era un Krabber. Eh eh eh. Mi torneo. Mi spiace, ma la tua vita vale meno del Krabber, per quanto mi riguarda. Erano gli due passi però Total shutdown quell'arma Era per Musk non per me No ma ti ditevo un metro Potevo tranquillamente restarti 20 volte Ma è meno ziso